venire, però tutto sommato finalmente forse è l'anno giusto per venire, visto che ormai la parola crescita è una parola che balza quasi come un'ossessione. Si dibatte per sapere con quali elementi raggiungere questa crescita e si pensa o si dovrebbe pensare a che cosa anche serve eventualmente questa crescita o addirittura se c'è la necessità di uscire appunto di questo modo di pensare del modello di produttivismo, di consumismo e dunque di interrogarsi appunto se c'è bisogno di cambiare di modello quasi di civiltà. E dunque ovviamente oggi è interessante sentire Serge Latouche, un economista, anche se la parola economista è riduttiva per Serge Latouche, possiamo dire un economista iconoclasta oppure direttamente un obiettore di crescita, come lui stesso si definisce, al punto di essere stato anche quasi l'incarnazione della parola decrescita, e dunque è appunto un teorico della crescita, che è un pensiero che ha cominciato a sviluppare probabilmente negli anni 60, quando giovane cooperante era andato in Africa, a Kinshasa, poi dopo nel Laos, e dunque dove ha appunto maturato una profonda critica dell'occidentalizzazione di queste società, e tra l'altro farà nel 79 un libro che si chiama Critica dell'imperialismo. Poi è tornato in Francia per proseguire i suoi studi e le sue ricerche, in particolare dunque ha insegnato all'Università di Orsay, dove professore non subito, per 23 anni all'Università di Lille, Lille 1 e Lille 2. E poi per la fine della mia carriera a Orsay, sì. Di cui è ancora professore emerito. Dunque, Serge Latouche si ispira tra l'altro alle riflessioni di Ivan Illich, pensatore della convivialità, André Gorz, pensatore del socialismo autonomo e ambientale, uno dei primi a riflettere appunto sul tema dell'ambiente, Jacques Ellul, anche Georges Roegen, Cornelius Castoriadis, filosofo, e dunque ha riflettuto su un altro tipo di società, come appunto questi pensatori, però è proprio Serge Latouche che ha portato la parola della decrescita nel dibattito pubblico. Ha pubblicato vari libri, oltre a delle collaborazioni con diverse riviste, di cui una che ha contribuito a fondare Entropia, per vari giornali, scrive ancora per il giornale Politis, ha collaborato per un lungo tempo con il Monde Diplomatique, ormai non più, però ha lavorato a lungo per loro. Tra i suoi libri Mega Machine nel 2004, Survivre au développement, sopravvivere allo sviluppo, lo stesso anno, L'invenzione dell'economia nel 2005, la scommessa della decrescita nel 2006 e per una società d'abbondanza frugale, malintesi e controversie, e ancora anche di scelte per sortire dalla società di consumo nel 2010, dentro il quale scrive che la decrescita è un slogan provocatorio per significare la necessità di una rottura con la società della crescita. Una crescita appunto che potrebbe portare alla catastrofe, e secondo il Club di Rome, di cui cita nel libro, che potrebbe portare a 3 catastrofe. La crisi delle risorse rinnovabili nel 2030, la crisi ambientale nel 2040 e la crisi alimentare nel 70. Allora non entrerò più avanti nel tema della decrescita, un tema molto originale, rivoluzionario, ma anche molto controverso, molto criticato, e dunque di cui Serge Latouche parlerà ovviamente, affronterà anche questo tema appunto nella sua discussione su I nostri figli ci accuseranno, punto interrogativo. Allora aggiungerei solo che Serge Latouche è collaboratore alla rivista Maus,
che è il movimento antiutilitaristico nelle scienze sociali, che ovviamente fa riferimento all'etnologo Marcel Mauss, e che sta preparando 3 libri, di cui uno sull'obsolescenza programmatica degli oggetti, e appunto degli oggetti che sono costruiti per avere una durata di vita limitata, per invitarci a consumare di più. Dunque do subito la parola a Serge Latouche. Grazie Eric per la presentazione, buonasera a tutte e tutti. Allora, come il tema del Festival di Trento è i rapporti tra generazioni, ho pensato di naturalmente adattare il progetto della decrescita al tema specifico di quest'anno del festival, e ho pensato di riprendere il titolo del film, che è un film di un realista francese, Jean-Paul Jox, che ha avuto un grande successo in Francia. Il titolo era I nostri figli ci accuseranno. E perché ho pensato a questo film? Perché nel film è la vita di una piccola città del sud della Francia, Barjac, dove il sindaco aveva deciso nelle mense pubbliche di introdurre il cibo biologico. Ma in questa zona di viticoltori che usano pesticidi, concimi chimici, era una vera rivoluzione. E allora tutta la popolazione ha creato un dibattito, un vero dibattito, e è uscito un sacco di cose, e particolarmente il dolore delle famiglie di viticoltori dove c'è il marito e il figlio che hanno avuto il cancro per l'uso dei pesticidi, e c'è una madre che ha perso il suo figlio a 30-40 anni perché lui ha preso il cancro, e che ha questa parola: nostri figli ci accuseranno di lasciare un mondo molto degradato. E chi è il responsabile di questo degrado se non l'economia di crescita? E allora direi che è l'opportunità di affrontare il diniego del debito tra le generazioni nella società della crescita, e poi di vedere che solo la società della decrescita può avere un futuro sostenibile. Allora, il diniego del debito tra le generazioni nella società della crescita. Potremmo partire dal contrasto tra i 2 Marx. Il primo Marx, Karl Marx, il famoso Karl Marx, nel suo libro Das Kapital scrive: una società intera, una nazione, neanche tutte le società contemporanee riunite non sono proprietari della terra, ne sono solo possessori, hanno solo l'usufrutto e debbono trasmandarla alle generazioni future dopo averla migliorata in buoni patres familias, va detto, in buoni padri di famiglia. E che dice l'altro Marx, forse più grande del primo, Groucho Marx. Groucho Marx dice: perché dovrei preoccuparmi dei posteri? I posteri si sono mai preoccupati di me? E paradossalmente anche gli economisti marxisti hanno seguito il secondo Marx piuttosto che il primo, ma tutta l'economia, finalmente, il punto cieco dell'economia come pratica
e della scienza economica come teoria, precisamente è il più grande patrimonio, il patrimonio naturale, il patrimonio della terra, che è il patrimonio che lasciamo ai nostri figli. Qual mondo lasceremo ai nostri figli? Allora, l'economia si è sviluppata ignorando i limiti del pianeta e gli economisti hanno costruito la loro scienza negando la natura. L'economia altra non è che la società della crescita. Che cos'è la società della crescita? La nostra società è una società che si è poco a poco lasciata fagocitare da una economia di crescita. E che cos'è una economia di crescita? Un'economia che, come la nostra, non ha più come fine che la crescita per la crescita. Non si tratta di far crescere la quantità di grani per soddisfare i bisogni, questo sarebbe intelligente, giusto. No, si tratta di far crescere all'infinito, crescere per crescere. Naturalmente si deve consumare e non è così facile. Per far consumare precisamente abbiamo bisogno di introdurre dei trucchi come la pubblicità che ci fa desiderare ciò che non abbiamo e ci rende insoddisfatti di ciò che abbiamo. Il debito, perché se non possiamo, abbiamo un stipendio sufficiente per consumare, dobbiamo indebitarsi e questo ha creato la famosa crisi dei subprimes. E poi l'obsolescenza programmata di cui ha parlato, le macchine subito non funzionano più, tutto bello, ma non si può continuare. Allora si deve cambiare, consumare all'infinito e produrre sempre più rifiuti. E distruggere, precisamente, distruggere la natura, distruggere l'ambiente. E allora, naturalmente, se vogliamo essere come l'ha ricordato Eric Joseph, la decrescita prima di tutto è uno slogan. Se vogliamo essere rigorosi dovremmo parlare di accrescita con questo A privativo greco che ritroviamo nella parola ateismo e precisamente si tratta di diventare ateisti della crescita, uscire dall'imperialismo della crescita sulla società, dell'economia sul sociale e sul politico. E viviamo ora in questa società che si può dire più precisamente che è un capitalismo termoindustriale. C'era il primo capitalismo di Venezia, di Firenze, eccetera, ma il secondo capitalismo termoindustriale quando si è mutato e ha introdotto le macchine a fuoco, la macchina a vapore per il motore a scoppio e allora ha permesso di sfruttare un dono gratuito della natura, il carbone e poi il dono assoluto, il petrolio. Basta mettere 30 litri di petrolio nel serbatoio di una macchina, è come mettere il lavoro di un operaio a tempo pieno per 5 anni. Incredibile, non c'è concorrenza possibile tra il lavoro e il petrolio. Il petrolio è la risorsa assoluta, solo che è limitata. Allora questo sistema ha generato ciò che i geologi, i biologi hanno chiamato l'antropocene. L'antropocene dopo il Pleistocene, eccetera, l'antropocene, una nuova era geologica dove l'uomo è lo strumento del cambiamento del pianeta. Trasforma il clima, trasforma il funzionamento degli ecosistemi e questo un grande fisico, credo che un chimico del premio Nobel, Paul Crutzen, che ha introdotto questa idea dell'antropocene. È basata su 3 illimitazioni. Prelievo illimitato delle risorse rinnovabili e non rinnovabili,
illimitazione nella creazione dei bisogni, creare sempre dei bisogni, come per esempio il cellulare. 20 anni fa nessuno aveva il bisogno di cellulare, nessuno sapeva che poteva esistere qualcosa così, e subito è diventato una necessità. E domani sarà altre necessità. Il sistema funziona sulla creazione di innovazioni, sempre nuovi bisogni per crescere, ma il risultato è la distruzione del pianeta. E poi illimitazione nei rifiuti, nell'inquinamento dell'aria, della terra, dell'acqua. È questo che genera l'antropocene. Allora, si dice prendiamo, abbiamo una misura ora, se si può mettere il PowerPoint, sì, allora abbiamo ora una misura del peso del nostro modo di vivere sul pianeta, che ora tutti lo conoscono, probabilmente l'impronta ecologica. Il pianeta è limitato a 51 miliardi di ettari. Tutto ciò che consumiamo, che produciamo, che rigettiamo nell'ambiente si traduce finalmente in una certa quantità di spazio, di terra per mangiare, ma anche per vestirsi, per riciclare il biossido di carbone, eccetera. E allora gli esperti hanno calcolato che lo spazio bioproduttivo, colui che permette di questo funzionamento, è più o meno 12 miliardi di ettari. Come siamo 6-7 miliardi, abbiamo uno spazio bioproduttivo sostenibile che possiamo consumare senza frustrare i nostri figli di 1,8 ettari. Questa è la linea nera su questo grafico. Allora questo è l'ultimo grafico del Planet Report del World Wide Fund 2012. E allora i precedenti che potrete vedere dopo sono più o meno non molto. Sì, sarebbe interessante vedere come, per esempio, gli Stati Uniti hanno riuscito a ridurre la loro impronta ecologica. Allora si vede già dal grafico che l'impronta ecologica dell'uomo, mediamente dell'umanità, sovrapassa la capacità di rigenerazione della biosfera di 50%. 50%. Va detto che frustriamo i nostri figli, generazioni future, di tutto un patrimonio, perché viviamo come il figlio prodigo della Bibbia, non solo sul reddito, ma sul patrimonio. Basta pensare al petrolio. Non lasceremo una goccia di petrolio ai nostri figli, questo è sicurissimo. Allora, ma probabilmente neanche un tonnellate di alluminio, di niente, di copre di tutto questo. E allora gli esperti hanno creato per dare un segnale forte, come c'è il giorno il giorno del lavoro, il 1° maggio, allora hanno immaginato l'Offshoot Day. L'Offshoot Day è il giorno dell'anno dove abbiamo esaurito il patrimonio, la quantità, lo spazio bioproduttivo sostenibile. E allora interessante che l'Offshoot Day era l'anno scorso, in 2010, era il 21 agosto. Vedete che il 21 agosto più o meno, dopo il 21 agosto, tutto ciò che abbiamo prodotto, consumato, era sul patrimonio e non più sul reddito. E è passata una buona notizia. In 2011 l'Offshoot Day era il 27 settembre. Allora si sembra una buona notizia, salvo che perché
abbiamo migliorato, perché è il risultato della crisi. L'unica cosa buona della crisi è che abbiamo consumato un po' meno di petrolio, abbiamo distrutto un po' meno il pianeta, solo che come si potrebbe come prendere la barzelletta di Woody Allen, che dice siamo arrivati all'incrocio di due strade, l'una porta alla scomparsa delle specie, è la via della crescita, e l'altra alla disperazione totale. Allora siamo passati dalla via della scomparsa alla via della disperazione, perché la crisi è la via della disperazione. Allora prendiamo in prestito il pianeta ai nostri figli e probabilmente non la rimborseremo mai. Siamo già nella catastrofe. Quando ho iniziato a fare delle conferenze sulla decrescita, dicevo dobbiamo imboccare la strada della società della decrescita per evitare la catastrofe. Oggi, dopo il quarto rapporto del GIEC, IPCC, il gruppo intergovernativo sul cambiamento climatico, non posso più dire per evitare la catastrofe, perché siamo già sicuri 100% di prendere al minimo 2 gradi prima della fine del secolo. Se non cambiamo strada prenderemo 5 o 6 gradi. Con 5 o 6 gradi probabilmente l'umanità non può più sopravvivere. Ma 2 gradi è già una catastrofe. Perché cosa significa 2 gradi? 2 gradi di più significa che tutto il delta del Gange è sotto acqua. Va detto che ci saranno 100, 200, 300, 400 milioni di emigrati dell'ambiente. Allora noi già, italiani, francesi, non siamo capaci di accogliere 5 gatti che vengono del Maghreb o dell'Africa subsahariana. Come faremo per accogliere 300 milioni di emigrati? Allora dico, dobbiamo imboccare la strada della decrescita, non per evitare la catastrofe, che non siamo già nella catastrofe, ma per limitarla e gestirla, perché è ancora gestibile, è ancora possibile limitarla e è ancora possibile costruire una bella società nella frugalità, che sarà anche una società d'abbondanza. Viviamo già ciò che gli esperti chiamano la sesta scomparsa delle specie. Ho parlato dell'antropocene e la quinta scomparsa delle specie ha preso luogo nel Pleistocene 65 milioni di anni fa, ma ha 3 differenze con la nostra dell'antropocene, che le specie scompariscono con una velocità terrificante. Ogni giorno scompariscono tra 50 a 200 specie. Naturalmente non ci sono come i dinosauri del Pleistocene, i brontosauri dei grandi, ma sono più spesso delle batterie nel sottosuolo della foresta amazzonica, ma sono una perdita della biodiversità. Poi la seconda differenza è che siamo noi che sono responsabili di questa scomparsa, e la terza che siamo noi che potrebbero anche essere l'ultima specie da scomparire. E allora, se a caso, fortunatamente, nostri figli sopravvivono, ma sopravviveranno in un mondo molto, molto degradato e viveranno molto meno bene di noi. E questo è sicuro. E la responsabilità parzialmente tocca ai miei colleghi, cari colleghi economisti, o all'economia politica, alla scienza politica,
che ha propagato un diniego teorico della nostra dipendenza, responsabilità verso la natura. Devo dire che la responsabilità è condivisa con i grandi pensatori della modernità. Basta pensare a Francisco Bacone o a Cartesio, nostro Cartesio. Bacone che scriveva: la natura è una prostituta. Noi dobbiamo domarla, penetrare i suoi segreti e incatenarla secondo i nostri desideri. E Cartesio diceva che avevamo la missione di essere padrone e possessore della natura. Allora, naturalmente, questo non abbiamo preso l'Occidente, non ha preso la strada di vivere con la natura da buon giardiniere, ma abbiamo vissuto con la natura come dei predatori. E l'economia, il diniego dell'economia politica in rapporto alla natura si può argomentarlo con 7 argomenti. Prima, la natura è stata dall'inizio messa fuori dall'economia politica. Poi gli economisti hanno negato la seconda legge della termodinamica, poi hanno rigettato il primo rapporto al Club di Roma, per esempio. Poi hanno una concezione del reddito e del capitale hixiana che nega il ruolo specifico della natura, e anche hanno basato tutta la concezione della decrescita sull'ipotesi della perfetta sostituibilità tra i fattori di produzione. Poi hanno anche 2 altri modi di negare la natura, la curva, ne parlerò, la curva di Kuznets, e alla fine l'artificio del tasso di attualizzazione del capitale. Allora, la natura dall'inizio, basta riprendere la dichiarazione di uno dei fondatori dell'economia classica, Jean-Baptiste Say, che scriveva: le ricchezze naturali sono inesauribili perché altrimenti non potremo ottenerle gratuitamente. Non potendo essere né moltiplicate né esaurite, non sono oggetto della scienza economica. Allora, in perfetta coerenza con questa linea, in 1880 3 grandi fondatori dell'economia neoclassica, Philip Wicksteed, Knut Wicksell e John Bates Clark, hanno deciso di eliminare l'ultimo fattore naturale, la terra, perché la terra all'inizio dell'economia politica aveva ancora, basta pensare a Malthus, ancora un ruolo, e di pensare la famosa funzione di produzione con 2 fattori, il capitale e il lavoro. Ancora in 1980, nei manuali dove gli studenti imparano la scienza economica, dopo il primo rapporto al Club di Roma, la terra e le risorse naturali, è scritto in tutti i manuali, essendo dono gratuita della natura, non fanno parte dell'economia. Il premio Nobel Robert Solow, famoso per i suoi studi sulla funzione di produzione, come Douglas, come si dice, il mondo può continuare senza risorse naturali, l'esaurimento di quelle è solo una peripezia, non una catastrofe. Perché lui lo dice? Perché lui è convinto che l'industria può creare un altro mondo più efficiente, un mondo artificiale, grazie alla tecnoscienza. Il problema è che viviamo non nel mondo, il mondo virtuale degli economisti, ma in un pianeta concreto, reale.
E allora, dunque, anche le dichiarazioni così dagli economisti pratici sono innumerevoli, come il consigliere di Clinton, che è stato responsabile del tesoro americano, Lawrence Summers, che diceva: l'idea che il mondo si trovi di fronte a un abisso è radicalmente errata. L'idea che dovremmo limitare la crescita a causa di un qualche limite naturale è un grave errore che se dovesse acquistare influenza avrebbe immensi costi sociali. Secondo argomento, il diniego della seconda legge della termodinamica, che dice che la prima legge, come si sa, è niente si crea, niente si distrugge, ma la seconda dice che le trasformazioni dell'energia non sono reversibili. Purtroppo gli economisti hanno creato la loro scienza volendo imitare la meccanica di Newton e si sono dimenticato che l'economia concreta si svolgeva in un pianeta finito e che doveva obbedire alle leggi della termodinamica. Come scrive un ex ministro dell'ambiente francese, Yves Cochet, la teoria economica neoclassica contemporanea maschera dietro un'eleganza matematica la sua indifferenza alle leggi fondamentali della biologia, della chimica e della fisica, in particolare quelle della termodinamica. E colui è un economista, grande economista, ma anche fisico, Nicolas Georgescu-Roegen, che ha negli anni 70, solo negli anni 70 dell'ultimo secolo, ha insistito sul fatto che l'economia concreta, l'economia reale si svolgeva in un mondo che obbediva alla seconda legge della termodinamica e per conseguenza lui diceva possiamo riciclare le monete consumate, non le molecole di rame dissipate attraverso il loro uso. C'è l'irreversibilità, ciò che è conosciuto come la legge dell'entropia. Il mondo reale obbedisce alla legge dell'entropia e per questo la conclusione di Nicolas Georgescu-Roegen, che è famosa, che una crescita infinita è impossibile su un pianeta finito. Ma questo gli economisti, quando lui ha capito questo, allora gli economisti l'hanno immediatamente emarginato. Prima si pensava a lui per un premio Nobel, ma dopo che lui ha fatto ha enunciato questa parola blasfematoria contro la religione della crescita, immediatamente è stato espulso della professione. E la conseguenza è che quando è uscito il primo rapporto al Club di Roma, che è stato soprattutto fatto non dai economisti ma dai scienziati delle scienze dure, e allora gli economisti non l'hanno accettato. Beckerman, Solow, Stiglitz, Summers, Hayek ha fatto un discorso incredibile quando ha ricevuto il premio Nobel in 1974 a Stoccolma. Ha dichiarato che quando si pensa che con tutte le dimostrazioni scientifiche ancora la gente pensa che c'è il rapporto al Club di Roma, allora ci fa dubitare sulla scienza. Il discorso è incredibile e allora si capisce le dichiarazioni dei responsabili politici come George W. Bush davanti all'assemblea dei meteorologi americani in 2002, poiché
favorisce le risorse che permettono di investire nelle tecnologie pulite. La crescita è la chiave del progresso dell'ambiente, rappresenta dunque la soluzione e non il problema. C'è la negazione totale e questo è favorito anche dalla concezione del grande economista John Richard Hicks del reddito e del capitale, che lui definisce il reddito come ciò che è prodotto nel capitale senza toccare il capitale, anche il capitale naturale. E allora per gli economisti, gli economisti soprattutto neoclassici, lo sviluppo sostenibile è qualcosa che si produce naturalmente. Lo sviluppo è naturalmente sostenibile. Il grande Whitney Rostoff, nel suo libro The Stages of Economic Growth, definisce lo sviluppo come self-sustaining growth, vedete, una crescita autosostenibile. E naturalmente perché pensano che con la concorrenza che è la legge magica dell'economia, genera l'ecoefficienza naturalmente. I mercati e tutti i promotori dello sviluppo sostenibile in 1992, che sono Maurice Strong, segretario delle Nazioni Unite per l'ambiente, e il famoso Stefan Schmidaini, che recentemente è stato condannato a 16 anni perché per l'assassinato di 3.000 operai di Eternit in Casal Monferrato, ma sono questi promotori dello sviluppo sostenibile. Penso che lo sviluppo sostenibile si deve risultare del gioco della concorrenza dei mercati, ma una concorrenza libera, come si dice a Bruxelles, una concorrenza libera e leale. E questa credenza è basata sul fatto, l'ipotesi della perfetta sostituibilità tra i fattori di produzione e l'idea che la natura non è importante perché l'industria può ricreare un mondo migliore che il mondo creato da Dio. E come dice bene, l'ha scritto bene mio amico Mauro Bonaiuti, esperto di Nicolas Georgescu-Roegen, solo Stiglitz, che hanno tentato di portare la contraddizione alla teoria di Georgescu-Roegen e che hanno fatto una funzione di produzione introducendo, lui dice che ci siamo dimenticati della natura, introduciamo un terzo fattore di produzione a fianco al capitale e al lavoro, la natura, solo che hanno mantenuto l'ipotesi di perfetta sostituibilità tra i tre fattori. Allora, come la conclusione, solo e Stiglitz implicitamente affermano che sarà possibile, riducendo la quantità di farina e di uova, cuocersi una torta più grande semplicemente utilizzando un forno più ampio, capitale più forte, o 2 cuochi al posto di uno. Più lavoro o più capitale basta per fare una pizza più grande. E naturalmente, e allora se c'è altri problemi, la tecnoscienza risolverà tutto. È come dire che basta, non abbiamo bisogno di costruire, di mettere degli ascensori sui grattacieli, perché possiamo pensare che la scienza, abbiamo la speranza che un giorno sconfiggeremo la legge della gravità. Allora, e questo concretamente è ciò che facciamo con il nucleare. Creiamo una bomba a ritardo, perché abbiamo la fede che i nostri figli troveranno la soluzione. È come costruire un grattacielo senza ascensori. E poi
E un'altra forma di questa religione della fede è la famosa curva di Kuznets. Come dice questo grande economista neoclassico Wilfried Beckerman, è evidente che per quanto la crescita economica sia abitualmente e in un primo tempo causa di degrado ambientale, in fin dei conti, per la maggior parte dei paesi, il modo migliore e probabilmente unico per avere condizioni ambientali decenti è arricchirsi. Perché si dice, all'inizio la curva del degrado dell'ambiente va pari passo con la curva della crescita del PIL, ma al di là di un certo punto il PIL continuerebbe a crescere e il degrado dell'ambiente a declinare. Questo è verificato fino a un certo punto per alcune cose. È vero che i fiumi dei paesi ricchi, che sono, quando abbiamo investiti, la Seine a Parigi è meno inquinato che alcuni anni fa. Ma mediamente il mondo è sempre più degradato. E infine, una ultima forma di modo degli economisti per rifiutare questo degrado dell'ambiente è l'artificio del tasso di attualizzazione. Tutti hanno sentito parlare del famoso rapporto di Nicholas Stern. Nicholas Stern, che è il grande economista della Banca Mondiale, ha fatto un rapporto al governo britannico dove lui dice: se non investiamo oggi per salvare il clima, allora in 2050 costerà più di 5.000 miliardi di dollari. È un calcolo tipicamente di economista. Si riduce i danni all'ambiente generati dalla crescita a dei costi. Allora si deve calcolare un tasso di crescita sufficiente per ripararli. Ma come lui, abbastanza onesto, ha calcolato che i degradi saranno molto forti e i costi molto elevati. Ma gli avversari hanno detto che se prendiamo un tasso di attualizzazione, un tasso di crescita abbastanza forte e un tasso di attualizzazione, possiamo lasciare ai nostri nipotini, avranno una ricchezza talmente forte perché il terrorismo delle interesse composte, per riprendere la battuta di un amico, non mi ricordo più il suo nome, ma le interesse composte fanno che c'è una crescita esponenziale. Allora, se si pensa che la crescita è infinita, i nostri nipotini avranno una ricchezza favolosa e potranno pagare, non abbiamo a preoccuparci per loro. E allora il problema è che la natura non negozia e i nostri figli ci accuseranno sicuramente. Allora la crescita e il futuro sostenibile. Per evitare la distruzione degli ecosistemi dobbiamo prima ridurre l'impronta ecologica e perciò finalmente uscire dall'economia, organizzare una società che chiamo società della decrescita, o per dirla come il mio collega inglese Tim Jackson, una società di prosperità senza crescita, il titolo del suo libro, Prosperity Without Growth, e questa è l'unica soluzione per realizzare la giustizia intergenerazionale. Allora, ridurre l'impronta ecologica, alcuni economisti o alcuni scienziati ci hanno pensato, e questo è l'idea, il progetto dell'economia circolare. Ha detto che la natura non produce rifiuti, tutto è riciclato.
un albero morto è divorato dai vermi, i vermi producono una terra fertile che fa alzare altri animali, eccetera. Tutto è riciclato nella natura. Allora si deve concepire la produzione industriale come un ciclo naturale. E il grande esperto di questo, Michael Braugart, ha scritto un bel libro che è Cradle to Cradle, che si va dalla culla alla culla, che è questa idea del riciclaggio totale. Allora questo si basa su 3-4 idee di l'ecoconcezione, concepire delle cose che si può smontare, riciclare facilmente. Allora ci sono molte esperienze interessanti così in Svizzera, in Austria, eccetera, dei tessuti di cui le fibre possono, dopo che il tessuto è usato, possono essere riciclato, eccetera. L'ecoefficienza, naturalmente, concepire dei prodotti diminuendo il consumo di risorse naturali, naturalmente concepire delle cose che durevoli e contrastare l'obsolescenza programmata. E allora hanno l'esperienza più grande che è sempre citato di questi partigiani, di questi, è la zona industriale di Kalundborg in Danimarca, e dove c'è una serie di imprese. I rifiuti dell'una sono le materie prime dell'altra, e così sarebbe un ciclo totale. Solo che questo ciclo è concepibile, ma non può funzionare secondo la logica pura del mercato e della concorrenza. Non esiste una mano invisibile verde. Per funzionare questo si deve un'organizzazione, una legislazione, delle incitazioni dello Stato, tutta una cosa. Uscire finalmente, questo porta a uscire dall'economia, uscire dall'imperialismo dell'economia, uscire dalla religione della crescita e ritrovare finalmente la filosofia la saggezza della frugalità, una certa frugalità che è la condizione dell'abbondanza. E quando ho intitolato il mio ultimo libro Verso un'abbondanza frugale, il titolo esatto era Verso una società d'abbondanza frugale, ho pensato molto al grande antropologo Marshall Salins, che ha scritto un libro bellissimo che è tradotto in italiano sotto il titolo Età della pietra, età dell'abbondanza. E qual è la tesi di Marshall Salins? La sua tesi è che l'unica società d'abbondanza nella storia umana non è la nostra The Affluent Society, per dirla con John Guinness Galbraith. No, l'unica società, che non è tutt'altra cosa che una società d'abbondanza, è una società di frustrazione, perché dobbiamo essere sempre frustrati per consumare sempre di più. L'abbondanza è lo stato di qualcuno che è saziato, e l'unica società dove gli uomini eravano saziati è la società dei cacciatori raccogliatori del Paleolitico. Perché? Perché avevano pochi bisogni, e questi bisogni eravano soddisfatti con un'attività che per niente era un lavoro, era un divertimento, la caccia, la pesca, e un'attività di 2-3 ore al massimo al giorno. E cosa facevano nel resto del tempo? Facevano la danza, anche la guerra, si divertivano, facevano la festa, tutto questo attività. E naturalmente non si tratta di tornare, come dicono i giornalisti, all'età della pietra. No, dobbiamo tornare molto indietro, a ritrovare la saggezza dei nostri ancestri bonobo, che loro volevano fare piuttosto l'amore che la guerra.
Bon, no, allora barzelletta a parte, direi che si tratta di una società che non sovrapassa la capacità di rigenerazione della biosfera, va detto una società sostenibile con un'impronta ecologica sostenibile. Questa è la curva di 2 o 3 anni prima, vedete che è quasi come quest'anno. Si deve studiare paese per vedere le differenze. E allora dobbiamo ritrovare ciò che il mio maestro Ivan Illich chiamava la sussistenza, inventare la sussistenza moderna, il modo di vita predominante in una economia post-industriale in cui la gente sia riuscita a ridurre la propria dipendenza dal mercato e ci sia arrivata proteggendo con mezzi politici un'infrastruttura dove le tecniche e gli strumenti servano in primo luogo a creare valori d'uso non quantificati né quantificabili dai fabbricanti professionali dei bisogni. In altri termini si tratta di demercificare e principalmente demercificare queste 3 merci che non sono merci per natura, sul quale ha insistito il grande antropologo Karl Polanyi, la terra, perché la terra è la base della vita umana, non si deve trattare la terra come una merce che si compra, che si venda, e il lavoro, perché il lavoro è la base della sussistenza degli uomini, e il denaro, che è un bene comune e per questo non deve essere lasciato alla proprietà privata delle banche. E allora dobbiamo costruire una società che chiamo società di decrescita, per dire una società alternativa alla società dei consumi. È una società dove il tempo è riabilitato, siamo capaci di riabitare e riabilitare il tempo, ridurre le distanze, rilocalizzare la vita, riscoprire la lentezza, come il mio amico Carlo Petrini, slow food, ma anche i slow city. Ora c'è tutta una moda dello slow medicina, slow architettura, questo è una buona moda. Ridurre gli orari di lavoro per riappropriarsi del suo tempo, ritrovare la vita contemplativa, non solo la vita attiva. E è questo che ho cercato di sintetizzare sotto la forma del circolo virtuoso delle 8 R. Questo sono tutte. Allora, il circolo virtuoso delle 8 R, sì? Allora, rivalutare il cambiamento di valore, cambiamento dei concetti, cambiamento delle strutture, rilocalizzare la vita, cambiare la ridistribuzione, che siamo arrivati a delle ingiustizie incredibili, ridurre lo spreco, ridurre l'impronta ecologica, ridurre gli orari di lavoro, riutilizzare, questo ci porta all'economia circolare, di cui e riciclare. E naturalmente questo implica di resistere all'impero dell'economia, all'impero della religione, all'imperialismo della religione e della decrescita, per favorire la resilienza. La resilienza è una parola importante che è al centro del progetto, che per me è un progetto che fa parte del progetto della decrescita, il progetto delle transition towns, delle città in transizione, che è come affrontare le sfide che abbiamo davanti a noi, la fine del petrolio, il cambiamento climatico. E per questo dobbiamo sviluppare o ritrovare la resilienza, la capacità di resistere a questi cambiamenti e di resistere positivamente, come
allora riorganizzare localmente l'autonomia energetica alimentare di tal modo che quando non ci sarà più una goccia di petrolio, le donne potranno ancora sfruttare la lavatrice, perché è molto importante. Ogni volta che faccio un discorso sulla decrescita c'è una donna che dice vogliamo rinunciare a tutto salvo la lavatrice. Allora, non si... Vogliamo salvare la lavatrice, ma per questo dobbiamo sviluppare la resilienza della lavatrice. Allora gli ecologisti radicali hanno inventato anche la lavatrice a pedale. Allora hanno gemellato una lavatrice e una bici, ma allora tocca al compagno di pedalare, perché per una donna è troppo... Bon. In caso di crisi gravissima, quando non ci sarà più niente petrolio, se non abbiamo riuscito a riorganizzare l'autonomia prima delle catastrofi, allora sicuramente la lavatrice a pedale potrà rendere servizi, ma speriamo che non arriveremo a questo punto. Ma questo punto è stato pensato già da anni, negli anni 70, dagli autori di scienza finta. Torno un po' indietro per illustrare questo punto. Un grande romanzo che ha dato un film fantastico, un bel film che è di tanto in tanto, Il Sole Verde. Perché dico questo? Perché se avete visto questo film, nel Sole Verde a un momento non c'è più l'elettricità e devono pedalare per avere la luce. Ma la società del Sole Verde è terribile, speriamo che non arriveremo a questo punto. Per mangiare riciclano i cadaveri. Allora questo sicuramente è un mondo che non auspico ai nostri figli. Bon. Allora procediamo. Questo programma delle 8R è una concezione il circolo virtuoso della concezione della decrescita. Dico sempre che non si farà una società alternativa del medesimo modo nel Chiapas, dove con il subcomandante Marcos sono già sulla strada di una società della decrescita, e nel Texas. E se solo non si tratta di un programma politico, si tratta di una concezione filosofica fuori la logica della crescita. A partire di questo si può pensare a un progetto politico, un progetto locale come l'hanno fatto i grillini per Parma, per esempio, o un progetto regionale, un progetto come... E come l'ho fatto io in 2007 per la Francia, un progetto in 10 punti. Allora questo è il simbolo della decrescita, la lumaca. E allora il programma politico passo velocemente. Recuperare un'impronta ecologica, perché una società che non ha un'impronta ecologica sostenibile non ha futuro. Integrare i costi di trasporto e i danni provocati dalle attività, sempre nella medesima logica, rilocalizzare le attività, restaurare l'agricoltura contadina, un'agricoltura senza pesticidi, senza consumi chimici, ridurre il tempo di lavoro, favorire la produzione di beni relazionali che costano poco e che danno della felicità, che è un'altra cosa che il benessere consumista, e poi ridurre lo spreco di energia di un fattore 4, perché c'è in Francia un'associazione di ingegneri che hanno calcolato che potevamo godere del medesimo comfort condividendo il consumo di energia di un fattore 4. Penso che in Italia sarebbe ancora più forte, 5 o 6, perché l'Italia è un paese dove c'è un spreco di energia incredibile. E poi penalizzare le spese di pubblicità
e fare un moratoria sull'innovazione tecnoscientifica favorirebbe la medicina ambientalista piuttosto che la medicina genetica, eccetera, la chimia verde piuttosto che la chimia artificiale, e finalmente riappropriarsi della moneta, perché la moneta è un bene comune che può servire ma che non deve asservire. Può essere un buon servitore, ma è sempre un cattivo padrone. E purtroppo ora è diventato un cattivissimo padrone, perché siamo sottomessi alla dittatura dei mercati finanziari, la cosa più terribile del mondo, e dobbiamo reagire. Allora, riappropriarsi della moneta è importante per gestire i rapporti tra le generazioni, perché questo porta alla gestione della svalutazione o del deprezzamento del futuro. E il famoso tasso di attualizzazione degli economisti. E questo deve essere l'oggetto di un dibattito democratico. Allora esiste già una finanza alternativa attraverso i MAG, le monete alternative, ma ora il problema è molto di attualità. Dobbiamo reinventare le banche cooperative, le società mutua di assicurazione. Allora, per concludere, perché penso che è tempo di concludere, siamo arrivati a ciò che chiamerò, e questo è il titolo del mio prossimo libro, Dalla bolla Tiboringeri, pubblicità gratuita, all'età dei limiti. Ma sembra più probabile, purtroppo, un suicidio collettivo che un cambiamento di strada. Se ci siano ancora dei figli, sicuramente i nostri figli ci accuseranno. Siamo tutti responsabili, in primo luogo, ma come sempre quando tutti sono responsabili, alcuni sono più responsabili degli altri. Particolarmente nostri governi. Nostre elite politiche ed economiche che sono più disponibili a salvare le banche che la banchisa. Questo è chiarissimo. Ma anche i cittadini medi che sono più ansiosi del proprio livello di vita che di quello degli oceani, per esempio. Allora, i figli che metteremo al mondo, profetizzava già André Gorz, che era più o meno un precursore della decrescita, nella loro età matura non utilizzeranno più né l'alluminio né il petrolio. Nel caso di una realizzazione dei programmi nucleari attuali, i giacimenti di uranio saranno allora esauriti anche. Se vogliamo evitare il famoso collapse, il crollo, e assicurare un futuro, se possibile, armonioso ai nostri figli, la prima cosa da fare è uscire dalla società della crescita, cambiare paradigma, costruire una società di decrescita, sia una società di prosperità senza crescita, di abbondanza frugale, secondo la filosofia del più grande ancestro della decrescita, il Mahatma Gandhi. Il Mahatma Gandhi, di cui il messaggio era "The world has enough for everyone's need, but not for everyone's greed". Il mondo è abbastanza grande per soddisfare i bisogni di tutti, ma sarà sempre troppo piccolo per soddisfare l'avidità di tutti e soprattutto di qualcuno. Grazie. Abbiamo un po' di tempo per le domande? Sì.
Ringrazio il professor Latouche per queste riflessioni che devono stimolarci a ripensare il mondo. Abbiamo poco tempo purtroppo per le domande e io veramente farei una breve domanda appunto sul momento presente, il momento in cui c'è la percezione comune appunto della parola crisi. Lei vede che comunque vede degli elementi di presa di coscienza oppure la sensazione che soltanto appunto si cerca di scartare i problemi reali andando verso un nuovo produttivismo, oppure comunque c'è ad esempio dei piani di sviluppo, si pensano dei piani di sviluppo delle economie di energie, risparmio energetico. Dunque o lei lo vede appunto come un imbroglio, come in alcuni casi lo dice per lo sviluppo sostenibile, e poi se vede comunque anche dei nuovi rapporti di appunto maggiore frugalità, scambio, il ritorno dei scambi non monetari, una certa forma di solidarietà. Come vede il momento presente? Dobbiamo dire viva la crisi? No, non dobbiamo dire viva la crisi, anche se uno dei più grandi precursori della decrescita si chiama poco conosciuto, soprattutto in Italia, François Partant, che era un po' un guru negli anni 70 per i movimenti alternativi in Francia. E lui ha scritto negli anni 70 precisamente un libro che si è intitolato, un titolo provocatorio, Che la crisi si aggravi. Perché lui non vedeva modo di cambiare la strada dell'economia della crescita senza lo shock della crisi. Ma ora sappiamo, dopo il bel libro della Naomi Klein, la strategia del shock verso un capitalismo del disastro, che lo shock può servire ancora di più per andare verso il disastro che verso la società d'abbondanza frugale. Allora la crisi è terribile, ma sicuramente è anche, o potrebbe essere, l'opportunità di un cambiamento di strada. Allora, su questo punto, le reazioni di fronte alla crisi sono diametralmente opposte. A livello dei governi, a livello dei responsabili politici nazionali, come in Francia, si vede che la reazione è totalmente all'opposto di ciò che si dovrebbe essere. Crescita, crescita, crescita. È il modo più sicuro per accelerare la distruzione del pianeta. A livello locale è molto spesso diverso. Ci sono molte iniziative come le città in transizione, le GAS, gruppo di acquisto solidale, le monete locali, tutto questo, ci sono molte iniziative in questo senso a livello locale. E anche interessante, recentemente ho scoperto un articolo che non avevo visto, ma un articolo nel Monde sulla Grecia e la decrescita in Grecia. E allora il giornalista diceva che in Grecia, dove c'è un piccolo movimento politico intellettuale di decrescita, e c'è la decrescita forzata per la gente disperata, eccetera, e che c'è al medesimo tempo la gente che si trova nei guai con la crisi raggiunge gli intellettuali, eccetera, che hanno organizzato delle cose, e che finalmente si crea una sintesi tra la decrescita auspicata e la decrescita forzata. Forse questo sarebbe un compromesso storico possibile negli mesi prossimi, anche per noi in Francia, in Italia, in Spagna, in Portogallo. Se ci sono delle domande, qui. Vi chiedo domande breve perché abbiamo anche poco tempo, grazie. Buonasera. Ho apprezzato molto le sue tesi che lei ha esposto questa sera. Lei ha parlato molto di crescita e l'ha definita. Volevo chiederle qual è invece la sua idea di progresso e se con una decrescita si può continuare a progredire. Grazie.
Sì, allora, sì, sicuramente che la decrescita deve continuare, il mondo, per me, l'unica speranza, non vedo altre speranze. Ho detto che ho ricordato la barzelletta di Woody Allen, che è un grande filosofo Woody Allen, le due strade, la via della scomparsa e la via della disperazione. La via della decrescita è una terza via alla quale lui non ha pensato, ma sicuramente oggi siamo arrivati al punto importante, una svolta importante della storia umana, sia andiamo verso una forma di decrescita, una forma di società, come si può chiamarla, ecosocialismo, abbondanza frugale, prosperità senza crescita, non importa, o su Maccosai come i boliviani e i cittadini dell'Ecuador, il buen vivir, o sarà la barbarie. Questo per me è chiaro, e la barbarie siamo già su questa strada. Questa è la strategia del shock della Naomi Klein, ma sembra che questa strategia del shock verso il capitalismo del disastro. Perché del disastro? Perché abbiamo conosciuto un capitalismo abbastanza civilizzato, diciamo, un capitalismo con una forma di non democrazia, ma preferirei piuttosto la parola di post-democrazia, una democrazia pilotata dai media e dai lobby, ma almeno un sistema con un minimo di stato di diritto, eccetera. Andiamo verso una forma di ecototalitarismo, addirittura una forma già con le camere di sorveglianza, con tutto questo siamo già verso la società del Big Brother, di Huxley. E allora la domanda c'era sulla mia idea del progresso. Allora, progresso è una parola tossica anche perché l'ideologia del progresso di che cosa, fino a che punto, progresso per chi, perché, eccetera. Dobbiamo disintossicarci di queste parole feticci, come progresso, sviluppo, crescita, e affrontare la realtà. Un mondo migliore, sì, ma l'idea del progresso infinito è come una forma di provvidenza. Posso? Buongiorno. Ecco, siamo arrivati all'isola di Pasqua, stiamo tagliando l'ultimo albero più o meno, no? Volevo chiedere, secondo lei, come possiamo noi cittadini intervenire se non abbiamo gli strumenti per intervenire sulla economia, sulla politica? Non è il caso che incominciamo a parlare di democrazia diretta, di intervento dei cittadini su queste tematiche, di possibilità di intervento? Io faccio un breve appello qua, non approfitto della vostra generosità di avermi fatto intervenire, ma noi abbiamo iniziato in Italia un'iniziativa detta Quorum Zero per abolire il quorum in tutti i referendum e per introdurre elementi di democrazia diretta in Italia. E quindi volevo chiedere a lei, secondo lei, quali sarebbero le possibilità attraverso quali strumenti, se non la democrazia diretta, per intervenire proprio su questi problemi? Grazie. Allora, sì, sicuramente lei al medesimo tempo che ha fatto la domanda ha dato anche la risposta, perché effettivamente questa strada che si sviluppa in Italia, come le liste civiche, come le iniziative così, reinventare la democrazia diretta. Ma devo dire che ho molto simpatia e mi considero un po' discepolo di filosofo Castoriadis, che ha fatto la ringa per la democrazia diretta. Ma oggi sono un po' dubitoso sul fatto che un sistema, anche il migliore, anche la lista civica migliore, a un certo punto i governi sono condannati a tradire sempre il popolo. Allora credo, e questa era la filosofia di Gandhi,
E mi ha colpito molto un libro di Gandhi che ho letto in italiano che si chiama In Swaraj, l'autogoverno dell'India. E in questo libro c'è questo passaggio che mi ha colpito, che è incredibile. A un momento Gandhi dice: non importa che siano degli inglesi o degli indiani che ci governano, la cosa importante è che governano secondo il desiderio del popolo, che rispettano i diritti. E ho ritrovato questa dichiarazione del subcomandante Marcos quando il 1 gennaio 1994 gli amerindiani si sono impossessati di Santa Cristobal della Chiapas. E la prima dichiarazione che hanno fatto i neosapatisti è: non vogliamo il potere, perché sappiamo bene che se prendiamo il potere saremo presi dal potere. Vogliamo che il potere rispetti i diritti degli indiani, i nostri diritti. Vogliamo che il potere... L'hanno rifatto anche alcuni anni dopo la coordinadora di Cochabamba quando c'era la guerra dell'acqua. E questa è una vera rivoluzione nella rivoluzione, perché nella tradizione rivoluzionaria, la tradizione leninista, si vede l'obiettivo è prendere il potere, ma sappiamo ora non possiamo più non sapere che coloro che prendere sempre il potere sul popolo, che fanno sentire. Il problema è che il potere qualcuno deve avere il potere, ma dobbiamo sempre fare pressione sul potere affinché il potere realizza la volontà del popolo e non tradisce il popolo. E per questo la battaglia non finisce con le elezioni, non è perché abbiamo eletto una lista civica che la battaglia sia finita, perché la lista civica anche può essere corrotta dagli lobby, e lo sarà sicuramente perché l'uomo è debole. Allora si deve sempre avere un potere contro il potere. Allora, brevemente... Abbiamo visto l'orario, vi chiedo veramente domande brevi, 1, 2, poi ci sono 2 domande a destra. Qua, anche qua. Prego. Buonasera. Ho trovato molto interessante la presentazione che ha fatto stasera e soprattutto la teoria della decrescita che ammetto che non conoscevo. E proprio perché non conoscevo volevo farle una domanda. Io sono sempre stato convinto che la crescita, lo sviluppo e il progresso sono stati portatori anche di diritti civili e di parità di opportunità nella storia dell'umanità. Penso, non so, all'inizio alla schiavitù, poi lo sviluppo tecnologico ha permesso di sviluppare delle fonti di energia che impedissero appunto o portassero appunto alla liberazione degli uomini, quindi non più all'utilizzo degli uomini come forza energetica. Penso alle donne durante la rivoluzione industriale, il fatto che in fabbrica poi il fatto che lavorassero in fabbrica anche durante la guerra ha portato alla parità di diritti o comunque un aumento di diritti. Ecco, la domanda è: questa decrescita verso la quale noi dobbiamo tendere non rischia poi di portarci indietro a livello di diritti civili e diritti sociali? Non rischiamo poi di avere anche una regressione nei diritti se prendiamo appunto la decrescita come punto di riferimento? E un'altra domanda molto rapida: il fatto che sia possibile oggi tecnologicamente investire su tecnologie che ci potrebbero portare a un modello energetico sostenibile, perché in qualche modo la possibilità di avere delle fonti che sono appunto rinnovabili, e quindi il discorso che faceva lei, cioè in qualche modo l'energia che si ricicla, non può essere una fonte invece di sviluppo positiva da mantenere? Grazie. Purtroppo dobbiamo sviluppare le energie rinnovabili. Dobbiamo sviluppare le energie rinnovabili perché fra poco non ci saranno più le energie. E allora su questo c'è una grande battaglia, perché c'è la battaglia con chi cerca a tutti i costi a mantenere questa dipendenza delle energie fossili, e allora che vanno fino a frustrare ciò che
possiamo chiamare le energie della disperanza, che sono i gas di schiste, che sono terribilmente inquinanti, che creano dei problemi molto pericolosi, e il nucleare naturalmente. Dopo Fukushima non si può più non sapere che il nucleare non lo padroniamo, che non è un'energia sicura e molto pericolosa, e di più e anche non è rinnovabile, si basa sull'uranio e e allora le energie rinnovabili sono necessarie, ma non sono paragonabili al petrolio. Per avere il rendimento delle energie in rapporto all'energia consumata per produrre l'energia finale è molto basso. E con l'energia rinnovabile possiamo organizzare una società dove si vive bene, soprattutto se la ricchezza è condivisa di un modo più giusto di oggi, ma una società dove il consumo dei prodotti è abbastanza limitata, una società frugale. La frugalità, in questo senso, è la condizione del benessere della società. Non dobbiamo rinunciare a questa idea di una società dove si produce sempre di più, si consuma sempre di più, si butta sempre di più, particolarmente in società usa e getta. È possibile quando per ridurre l'impronta ecologica cosa possiamo fare? Se siamo capaci, e lo siamo, di produrre una lavatrice che dura tutta la vita invece di essere obbligati di cambiare la lavatrice ogni 2 o di 3 anni, allora si vede che le risorse naturali che sono incorporate nella macchina sono limitate. Non c'è questo spreco inimmaginabile sul quale funziona questa società della crescita infinita. La crescita infinita, infine, non è la crescita infinita del benessere. Dagli anni già, non so se riuscirò, sì, forse un po' di tempo. Si può dire che la società della crescita è morta negli anni 70. Non lo sappiamo perché è come le stelle morte, riceviamo ancora la luce, non esistono più, ma non lo sappiamo, perché si trovano a milioni di anni. No, allora non lo su questo posto, questo sarebbe più o meno sì. Questo grafico ci vede che c'è la crescita del PIL che continuisce. La seconda linea, che è chiamata felicità, invece è più o meno la curva di Herman Daly, dove ha sottratto del prodotto interno lordo le spese di compenso e di riparazione, perché quando l'economia cresce genera dei danni. Al di là di un certo punto i costi della crescita diventano più forti che i suoi benefici. Allora sicuramente guadagniamo di più, ma siamo obbligati di spendere di più, non per aumentare il benessere, per mantenere un minimo di qualità di vita. Prendo il mio esempio, con la crescita ogni anno ora ho delle bronchite. La bronchita non migliora la mia vita, mi dà fastidio. Devo spendere una parte del mio reddito per curare la bronchita. E allora si sa che la crescita genera bronchita, malattia polmonare, malattie cardiovascolari, cancri, stress. Allora si è calcolato che lo stress nel Danimarca costa 3%,
3% del prodotto interno lordo all'anno. E allora si vede su questa grafica che dopo gli anni 70 il prodotto continua a aumentare, ma il benessere è stazionario o diminuisce, e questo ora è ancora peggiore perché ora il prodotto interno lordo non aumenta più, ma il malessere sì, e allora lo scarto è sempre più forte. Posso brevemente? Qua, sono qua. Dove? Qua sopra. Sopra. Ok. Velocemente, scusi. Siamo in crisi, recessione, decrescita, aumento della disoccupazione. Nella sua teoria della decrescita ha riflettuto, ci può dire qualcosa in merito appunto a questa problematica che penso che potrebbe esserci nella sua proposta, no? Comunque di crescere progressivamente. Saremo condannati a ritornare ad una agricoltura di sussistenza o cosa potranno fare i nuovi lavoratori, i nuovi disoccupati? Grazie. Allora ci sono due domande nella sua domanda, direi. La soluzione della decrescita per la disoccupazione, questo è importantissimo. Ho avuto l'opportunità di presentare al Parlamento a Bruxelles, alla domanda dei deputati verdi europei, le soluzioni della decrescita nel caso della Grecia. Il dramma della crisi di oggi, il dramma non è la crescita negativa del PIL, il dramma è la disoccupazione, che è una tragedia. Allora, qual è la soluzione dei partigiani della non crescita? Perché per secoli abbiamo legati posti di occupazione e crescita. Allora la soluzione è basata su 3 piedi. Il primo è rilocalizzare. Che significa rilocalizzare? Si capisce facilmente per l'Italia, soprattutto la terza Italia, dove ci sarà milioni di posti di lavoro nelle piccole imprese di cui oggi gli imprenditori si suicidano. E allora che cosa è? Che i posti di lavoro sono andati fuori, dove sono andati in Cina, nei paesi dell'Est. La globalizzazione è stata un trasloco su scala globale, ma è stata soprattutto la guerra di tutti contro tutti, un gioco di massacro su scala mondiale. Abbiamo distrutto i contadini cinesi, che sono ora 400 milioni di contadini senza terra, una tragedia globale. Ma in conseguenza hanno distrutto le nostre imprese, i nostri posti di lavoro. E con questo gioco allora rilocalizzare significa demondializzare. Dobbiamo essere chiari su questo. Demondializzare l'economia. Questo non significa che, come diceva il più grande economista del XX secolo, John Maynard Keynes, lui diceva le idee devono circolare il più liberamente possibile, le merci il meno possibile, i capitali per niente. Abbiamo fatto tutto il contrario. Allora dobbiamo rilocalizzare. Poi, secondo cosa, è dato che il lavoro è diventata una merce rara, meglio così. Allora, ma perché? È l'opportunità di lavorare meno. Allora, la stupidità totale è quella del nostro ex presidente, lavorare di più per guadagnare di più. Stupidità totale perché se si lavora di più il risultato è che si guadagna di meno. Allora diciamo lavorare meno per guadagnare di più, questo è una cosa intelligente, lavorare meno per lavorare tutti, ma ancora di più, lavorare meno per vivere meglio, perché è una cosa terribile che avere per unica fine nella vita il lavoro. Il lavoro è una necessità, ma la gioia di vivere non risiede nel lavoro. Se si ha un lavoro interessante, sì, va bene, ma molto spesso i lavori che sono proposti sono dei lavori di merda. Allora,
meglio lavorare poco per vivere meglio, avere il tempo di avere una vita familiare, anche fare l'orto, fare delle cose, fiorire. E allora il terzo piede è un piano gigantesco di riconversione ecologica. Dobbiamo riconvertire l'agricoltura produttivista che uccide tutti, che distrugge la qualità di vita, eccetera. E allora senza pesticidi sicuramente questo creerebbe migliaia e migliaia di posti di lavoro nell'agricoltura. Poi la riconversione ecologica dell'energia, la riconversione anche delle fabbriche di macchine, per fare che possono fare altre cose o fare dei mezzi di trasporti collettivi piuttosto che la macchina individuale che non ha futuro, eccetera. Allora c'è una possibilità, ma queste possibilità non sono utilizzate ora perché? Per due ragioni principali. Prima perché siamo in Europa sotto la dittatura della Banca Centrale Europea e allora non abbiamo la possibilità di utilizzare la moneta per fare una politica autonoma e poi perché siamo sulla dittatura anche dei 2000 grandi imprese transnazionali e non possiamo uscire di questo. È per questo che il progetto della decrescita è un progetto rivoluzionario. Non si può una rivoluzione culturale, ma anche una rivoluzione nel funzionamento del sistema. Questo non significa che dobbiamo necessariamente uccidere tutto un sacco, ma dobbiamo resistere, trasformare. Si può farlo, sicuramente si può farlo, lo fanno fino a un certo punto dei paesi che sembrano dei paesi più deboli come l'Ecuador e la Bolivia che hanno intrapreso questo, hanno riuscito almeno a resistere. La Bolivia con la guerra dell'acqua di Cochabamba è un'esperienza dove hanno vinto una delle più grandi imprese transnazionali, la Bechtel, e hanno imposto al governo di cancellare il contratto sulla privatizzazione dell'acqua. E questo è importante. E allora questa è la nostra proposta. Come dico sempre, non si può dire che con questa possiamo evitare il sudore, le lacrime e il sangue, per riprendere le parole di Churchill. Ma il sangue, le lacrime e il sudore li abbiamo già. Ma almeno con questo progetto c'è la speranza di andare verso una società d'abbondanza frugale, una società di prosperità senza crescita, una società conviviale, più generosa, più umana che la società verso la quale andiamo oggi. Allora, veramente l'ultimissima domanda perché è tardi, mi spiace per le altre domande. Allora, breve perché l'ultima l'avevo promesso, dunque facciamo queste due ultime domande e poi... Sì. Grazie professore. Buongiorno, anche qui in Trentino abbiamo diversi progetti di Transition Town e una cosa che ho notato in questi progetti è che c'è una forte discussione tra un'anima slow, diciamo, orientata alla decrescita e un'anima orientata allo sviluppo tecnologico, con una frattura di dialogo, una frattura che riscontro anche a livello di scuole di pensiero. Penso alla sua teoria sull'abbondanza attraverso la frugalità e per esempio al mondo californiano in cui l'abundance di Peter Diamandis per esempio è tutto un frutto dello sviluppo tecnologico. Allora io credo fermamente che sia fondamentale trovare un punto di dialogo tra questi mondi e mi domando se lei lo vede e se lo nota e come si costruisce e anche in conseguenza ciò mi domando come lei distingue innovazione da tecnocrazia. Grazie. Forse facciamo la seconda domanda, poi risponde. Sì. Grazie. Io vorrei fare quasi due battute clericali. Celestino, prete, piccolo ponte fra le varie realtà e specialmente quelli senza voce. Non credo di
diminuire l'importanza di queste ricchezze di questi giorni e anche di oggi. E grazie a nome anche di quelli senza voce, augurano che si ascoltino anche loro e il festival porti frutto non solo di presenza alle normali iniziative quotidiane della vita, ma partecipazione con comune responsabilità almeno del bene comune. Un secondo augurio: intrecciare le potenzialità fra le varie generazioni, perché già ci accusano, non aspettiamo, ed infine è ora che restituiamo alla madre terra, e anche dovremmo però restituire al sud del mondo le ricchezze che noi abbiamo strappato e che siamo vissuti sugli allori. È anche questa una risposta alla crisi, una definizione, col nuovo discernimento, elaborando tutte queste ricchezze ovunque dove andiamo, tornando nelle nostre case. Grazie. Grazie. Allora, come non hanno delle risposte, perché le domande che sono giuste, ma questo è precisamente le cose che si deve dibattere quando si fa un'iniziativa, non c'è una soluzione chiavi in mano, non c'è ricette, questo è la costruzione concreto di un progetto, e lo so che costruire una città in transizione è una cosa molto difficile, si deve molto risolvere le cose, anche ha posto la domanda sulla tecnologia, conosce la distinzione di Illich tra le tecnologie o gli strumenti conviviali e non conviviali, ma a questo punto questo non permette di dire se un computer è una tecnologia conviviale o almeno una tecnologia eteronoma. E su questo dipende come si usa, si deve inventare il suo futuro, non c'è una ricetta. Allora penso che la dichiarazione del nostro amico serve di conclusione a questo dibattito. Grazie. Grazie a tutti voi, grazie al professor Latouche.